questa è una città dove invece c'è ordine, c'è pulizia. Sono stanco di sentire le chiacchiere, le favole, le falsità che racconta Rinaldo Melucci. Questo signore, il sindaco di Taranto, ha pure il coraggio di fare l'offeso. Ha il coraggio di dire che chi dice che Taranto è ridotta in una condizione schifosa, che Taranto è sporca, che Taranto fa schifo, vuole il male di Taranto. Questo è un bugiardo, è un falso politico. Chiariamo, noi amiamo Taranto e diciamo che Taranto è una bellissima città. Taranto non è una città schifosa, ma è schifoso il modo in cui viene gestita. Sono schifosi i risultati che vengono raggiunti da questa amministrazione, perché vedere la città ridotta ad un letamaio pubblico, ad un accumulo di rifiuti, ad un immondezzaio a cielo aperto, beh, ditemi voi se questo non rende Taranto una città schifosa. Ma lo ripeto, non la città, che è bellissima, è stata baciata, accarezzata da madre natura, ma, caro Melucci, è il tuo modo di amministrare fallimentare che la sta distruggendo e la sta rendendo una città schifosa. Questa è la verità. La città è ridotta ad una merda a causa di questi cassonetti che sono estremamente piccoli, estremamente incapienti, motivo per il quale la gente è costretta a lasciare i rifiuti, i sacchetti per terra, perché subito i cassonetti si riempiono. La colpa è vostra che li avete comprati. Il primo lotto di cassonetti e poi il secondo, sempre peggio, sempre più schifo, sempre più merda. Hai il coraggio di parlare del fatto che l'AMIU si sta dando una svolta, che l'AMIU, la Chima Ambiente AMIU, sta risalendo la china, che sta dando un'immagine diversa della nostra città. Ma stai scherzando? Ogni giorno è sempre peggio, non si può più camminare per Taranto, perché oltre ad essere travolti e ricoperti dai rifiuti, siamo ammorbati dalla puzza. Hai il coraggio di parlare di trasporti pubblici, ti sciacqui la bocca con le BRT, quelle che saranno le solite favole future, perché voi sapete delle linee veloci, perché voi sapete solo parlare di progetti, di rendering, tutto sulla carta, tutto negli schemi, tutto in ambito virtuale, ma la realtà è che la città è ridotta a una merda, è ridotta a una merda, lo vuoi capire o no, Melucci? Te lo vuoi schiaffare in testa? Hai il coraggio di sciacquarti la bocca e di dire che tu hai dato la svolta per Taranto, che tu stai seminando la rinascita, e tu hai il coraggio di dire, e lo ribadisco, che chi dice che Taranto fa schifo non ama Taranto. Io la amo Taranto e insieme a me la amano i miei concittadini, e se noi diciamo che Taranto è ridotta una merda, lo diciamo per migliorarla. Per me, perché il dottore, il medico che nasconde la verità, fa morire il paziente, non si mette, come si suol dire, la polvere sotto il tappeto. Ma bisogna dire, caro Melucci, che se uno ha una polmonite, non si può venire a dire che c'è una semplice influenza. Taranto è una città sull'orlo del crollo, del fallimento, una città abbandonata a se stessa. La tua amministrazione ha reso Taranto una città schifosa sotto ogni aspetto. La tua amministrazione ha reso Taranto una città del terzo mondo, perché queste immagini che ti sto mostrando non appartengono a una città civile, ma appartengono ad una realtà del terzo mondo. E smettila di fare la vittima e smettila di accusare chi, come me, come Massimo Battista, vuole il bene di Taranto e dice che questo è uno schifo di città in cui voi, cari amministratori, l'avete ridotta. Non vi permettete di fare le vittime, di dire che siete dei perseguitati, che noi ce l'abbiamo perché noi odiamo Taranto. Non ti permettere, sindaco, sei il peggiore sindaco degli ultimi 40 anni. Non si è mai visto un sindaco fallimentare politicamente come te, che ha il coraggio pure di parlare.
tu ormai sei isolato da tutto e da tutti, la città non ti vuole più, il PD ti sta respingendo, tu stai andando a chiedere l'elemosina politica, elemosina tra virgolette politica, a Italia Viva, Emiliano ti sta scaricando, l'organizzazione dei giochi del Mediterraneo sta prendendo anche il CONI sta prendendo le distanze dalla tua amministrazione, dall'organizzazione dei giochi del Mediterraneo. Sei solo con te stesso, stai portando Taranto nel baratro, mettitelo in testa, fai per cortesia un gesto d'amore, l'unico che puoi fare per Taranto, dimettiti, sei la rovina politica di Taranto, maledetto quel giorno in cui ti hanno rivotato, stramaledetto, e chi ti ha votato sicuramente starà gettando maledizioni a se stesso per averti rivotato. Sparisci politicamente, vergognati.